27 maggio 2002, in questo giorno dei 18 anni fa, nascevi tu. Una meravigliosa stellina che ha riempito di giù la nostra casa. Amore, oggi è un giorno importante, tra poco la mia stellina brinerà di luce propria. Hai visto? Sembrava una tante lontana, ed invece i 18 anni sono arrivati, anche se avremmo dovuto festeggiarli in un modo diverso. Ma non importa, saranno lo stesso speciale. Gioia mia, ora in questo lungo viaggio del tuo futuro da adulta, metti nella valigia della vita solo cose preziose, cioè il coraggio di poter prendere sempre decisioni importanti e migliori. La fantasia che rende i sogni meravigliosi, è la tenerezza che sa per amare. Ricordati di essere sempre te stessa. Grazie per avermi riempito la vita d'amore, risate e tanti momenti adorabili. Anche se tra di noi ci siano state delle comprensioni, ricordati che sei per me, papà, la nostra morata stellina. E per te ci saremo sempre, amore nostro. L'augurio che ti facciamo è che il Signore possa donarti un futuro meraviglioso, come il tuo cuore desideri. A modo tuo, andrai a modo tuo, camminerai e cadrai, ti alzerai sempre a modo tuo. Mamma, papà, con amore.